Pronto? Pronto? Ciao Giuseppe, dimmi. E cosa stai facendo? Niente, scrivevo un pezzo così, niente impegnativo. Sì, ho capito. Un rappone così. Ma tipo agli Eminem. Cosa dici? Ma no. Caparezza. Ma che cosa stai parlando? J-Ax. Ma che schifo. Io smettilo. No, è altra roba. Non è male. Ma a me fa cagare. Comunque, dai, c'ho da fare io. Vabbè. Già te lo faccio sentire. Ciao Giuseppe, ciao. Back in the days come il telegattone, numero uno in classifica, stappo un birrone. Notte di passione, notte di scrittura, non ti porto entusiasmo, io ti porto delusione. Dritto a Valencia sull'Aquarius, 4 del mattino, comincia il calvario. Se scrivo caro non è diario claro, è che voglio bene a questo foglio dove racconto a caso. Pensieri omicidi, chiamami Maso, non cerco amici, non è questo il caso. Non riempio palchi coi miei quattro quarti, con la mia merda è soltanto la tua chat che intaso. Fottuti fasci, fottuti, arriviamo al dunque. Fottuto DJ Selecta, fottuto, stronzo qualunque. Non sei famoso, non sei capace, quindi non sei nemmeno bravo. Hey yo, Vlad e Mr. Nobody. Vlad e Mr. Nobody. Hey yo, hey. Back in the days, e mi chiedo ancora come mai, quando la vita lascia vuoti che raramente colmerai. Ci ho pensato tante volte a sto momento, credi di essere in cima ma stai leccando il pavimento. Un momento, mica c'è la lega in vetta, più doloroso della minchia incastrata dentro la braghetta. Sta barzelletta si chiama Italia ed è casa mia, una fottuta stanza dove crepi di asfissia. Fotografiamo come cazzo di paparazzi, girando la città tra ragazzini fatti e nuovi nati. Vecchi ignoranti, vecchi bastardi, hanno fottuto il nostro mondo e dicono che siamo noi gli ingrati. Mentre ti gratti il prurito da sto schifo di pianeta, diventiamo matti, leccando i piatti, scendendo a patti. Venderemmo nostra madre per sentirci soddisfatti, vederci grassi come Galeazzi. Capisci infatti, se siamo sempre presi male con i sogni infranti, fuggendo dai nemici come infranti, pensando solo all'outfit, attaccati al telefono come cingomme sotto i banchi di scuola. E non c'è medicina che consola quando l'ansia ti divora e dai terrazzi fanno l'ola. Capisci che la fine si avvicina e che il tempo non perdona, scendendo dolcemente come il sole a Platamona. Sogni gaga da babbavea.